Forse conoscete il mio nome, ma non conoscete la leggenda. Io proteggo l'innocente. Gli dobbiamo tutto. E nel mio intrepido e nobile cimento per la giustizia, niente potrà distrarmi. A Natale, dagli assassini fuori legge, hanno scoperto un antico potere. Con quello possono distruggere il mondo. Gatto, puoi aiutarci? Non c'è tempo da perdere. Lo farò. Gatto! Ampi Alexander D'Ampi. Avremo bisogno di lei. E chi ti zampi di velluto? Ti ripulirò e non te ne accorgerai nemmeno. È una gattina cattiva. Quando il mondo è in pericolo soltanto un eroe... Gatto, attento! ...ha quello che ci vuole. No! Santa tortina! Per calzare questi stivali. È un bel tac...